Novo trabalho. Viola Vitale. Una nuova cronista di nera. Novo companheiro. È un gran polizotto, eh? È nervoso. A sua nova vita. Sinestesia. Percebisco l'emozione attraverso un colore. Vai ser tutto. Penso che Giuliano sia inocente. Non visto la sua sofferenza. Menos cinzenta. Puoi scrivere un mot pezzo, non basta essere bella. Viola come il mare. Às quartas, às 10 da noite. Ho avuto di non registrare al mio fascino. O tu al mio. No AXM.